C'è Nicolò Ghedini che corre l'uninominale al Senato nel collegio Cittadella Bassano, c'è Renato Brunetta, capolista al plurinominale, ci sono Roberto Caon, ex deputato, la giovane Eleonora Mosco e Nicola Lodi, assente per infortunio Lorena Milanato. Si presenta la squadra pronta a correre nelle fila di Forza Italia alle politiche del 4 marzo, con Renato Brunetta, artefice del programma a fianco di Silvio Berlusconi, che si dichiara pronto a lavorare per l'autonomia del Veneto, come chiesto dal nostro direttore Luigi Bacialli. Io ho fatto la campagna referendaria per l'autonomia e quindi io sottoscrivo la mia coerenza rispetto a quella campagna referendaria. Altri magari non l'hanno fatta, io l'ho fatta la campagna referendaria. Autonomia su tutti i 23 punti richiesti dal Veneto e dal governatore Zaia, autonomia da allargare anche alle altre regioni italiane. Un impegno che resterà sul territorio, assicura il coordinatore regionale Adriano Paroli, e guardando in casa centrodestra da Renato Brunetta la proposta di arrivare al più presto a un unico grande raggruppamento che superi divisioni e frammentazioni. Si dovrà arrivare a un soggetto politico unico, figlio anche della legge elettorale. E io sono per costruire nei modi e nelle forme possibili un soggetto politico del centrodestra articolato, un rassemblement, quello che vuoi, ma unico, perché queste divisioni non servono assolutamente a nulla. Zaia è un mio leader, come lo è Maroni, come lo è Fontana, come lo è Toti, come lo è Tajani. Sono i leader del centrodestra, come forse lo è Brunetta, però non dovrei dirlo io.